stiamo guardando i gobbi vai no in inglese perché io lo capisco bene no no bambino mio ma così no cioè a quest'età non hai faccia più ma no dai no la tabella ancora regge la tabella ancora regge quando vinceremo questo scudetto la tabella regge vivi adesso il momento di gloria perché da lunedì si chiude e si butta la chiave si chiude e si butta la chiave si butta la chiave la chiave si butta la chiave si butta forza Cagliari